Buongiorno, buongiorno, buongiorno a tutti, benvenuti ad una nuova live di Renitoons per quanto riguarda i cartoni animati, per quanto riguarda anime, manga e chi più ne ha più ne metta. Buongiorno, oggi è 8 maggio 2023, sono le 10:26. Ho pensato di fare una live molto veloce per andare a sfogliare insieme a voi una rivista che è uscita da qualche giorno, da più di qualche giorno. Allora, chi ha fatto questa rivista sono gli stessi che hanno fatto questa, ok? Gaming Hardware, quindi sempre Sprea Edizioni, ok? Questi, Sprea Edizioni. Leviamo questa perché noi oggi parleremo, senza troppe presentazioni, di questa rivista. Enciclopedia anime robot giapponesi dalla A alla Z, la guida definitiva sui mecha. Ok? Guardate, ovviamente in copertina c'è Capitan Jet, Gig Robot, Gundam, Space Robot, Mazinga Z, Titan 3, Daltanius, Trader G7, Evangelion. Insomma, tutti quelli, pure Baldios, non ho nominato Baldios che stava qui, Baldios Robot. Quindi questa, allora andiamo a vedere subito la quarta di copertina. La quarta di copertina, come vedete, c'è un riassunto di quelli che sono gli argomenti di questa rivista che sto tenendo in mano. Allora, cosa c'è da dire? Io l'ho già spogliata, sono molto sincero, anche nelle mie live. L'ho già studiata ed è molto interessante. La stampa, come sempre, la qualità della stampa è molto molto buona. Forse il prezzo di circa 12 euro è abbastanza alto, è 12,90 per una rivista che non ha nulla in allegato. Potevano a 12,90 potevano quantomeno metterci un CD con le sigle dei, diciamo, dei più conosciuti robot giapponesi, almeno le sigle italiane, però poi con i diritti non so se c'entravano, però secondo me, visto che l'hanno fatto con diciamo la rivista Bim Bum Bam col CD allegato, magari un euro solo di più e magari senza pagare i diritti per riempirlo il CD di tutte le sigle, ecco, magari mettere le sigle solo di questi che vediamo in copertina poteva essere un'idea, perché diciamo che solo per una rivista 12,90 euro, per quanto la qualità è molto alta, sono un po' tanti. Per adesso è l'unica cosa che ho trovato che non mi ha tanto convinto. Allora, vista la quarta di copertina e vista la prima di copertina, cioè la copertina, andiamo a vedere dentro. Allora, ovviamente qui in seconda di copertina c'è la pubblicità di Anime Cult, che già è uscito, già l'abbiamo sfogliato insieme, Anime Cult con Lady Oscar, ok? E qui c'è ovviamente l'editoriale firmato da Davide Castellazzi. Io c'ero, posso dire anche io che io c'ero, essendo io del 1974, se lui c'ero c'ero anch'io quando è uscito Goldrake, Atlas UFO Robot, c'ero anch'io quando è uscito Space Robot, c'ero anch'io quando è uscito Gig Robot, c'ero anch'io avevo la televisione bianco e nero come tantissimi italiani in quell'epoca, anch'io le prime diciamo le prime volte che hanno trasmesso Goldrake l'ho visto in bianco e nero. Aspettate, voglio vedere se riesco a mettere una luce qui che ci illumina un po' meglio, va? Sì, lasciamola questa luce così ci illumina un po' meglio, ok? Sì, dai, una lucetta a LED così da battaglia USB, non è chissà che. Allora, qui ci sono due pagine interamente dedicate al sommario, ok? Come vedete c'è anche Astroganga, ma veramente c'è Gaiking, c'è allora andiamo a vedere. Allora, a pagina 6 c'è il Giappone e i robot, le origini di un rapporto antico.
pagina 8 c'è il potente Atom, Astro Boy, dal manga alla TV, che poi in Italia Capitan Jet, venne chiamato Capitan Jet, è un ragazzo robot, ok? Poi a pagina 12 i robot giganti prima di Konagai, pagina 16 doppio Mazinga, pagina 24 i fumetti di Mazinga, pagina 28 Goldrake, pagina 34 Goldrake Made in Italy, pagina 38 Romano Malaspina, pagina 40 dedicata a Jet e Robot, pagina 46 Gig Robot d'acciaio, pagina 52 Gaiking Robot magnetico, robot guerriero, magnetico non era Gaiking, quello era J-King, Gaiking era il robot guerriero, giusto? Poi 56 le sigle dei Super Robots, intervista a Douglas Meeking. Pagina 58 Vanguard nel cielo blu, pagina 62 l'imbattibile Titan 3, pagina 66 interamente dedicata a Daltanius, pagina 70 l'indistruttibile Trider G7, pagina 74 Uomini o Robot, pagina 78 la rivoluzione del Mobile Suit, pagina 84 i manga di Gundam, pagina 90 gli altri Gundam, pagina 96 l'innovazione di Pat Labor, pagina 102 Neon Genesis Evangelion, pagina 108 tutti gli altri robot, pagina 116 malato di robottite, pagina 120 robot dimenticati, pagina 128 ultime tendenze. Allora, è questo con un bellissimo grande Mazinga che si vede qui, bellissimo grande Mazinga. Andiamo a vedere le pagine successive. Il Giappone e i robot. Come vedete un grande articolo dedicato a diciamo come sono nati, l'idea, viene trattato dalle bambole meccaniche al primo robot a vapore fino alla rivoluzione dei manga e degli anime. Per qualche misterioso motivo i manga e il Giappone in genere hanno sempre avuto un legame speciale con i robot, ok? E quindi questo qua inizia un bellissimo articolo che 7 8 ci spiega il connubio tra il Giappone e i robot. Poi il potente Atom, vedete, ma guardate che belle immagini, che la mia telecamera non riesce a rendere bene neanche i colori di come sono su questa rivista. Questo è Capitan Jet, Astro Boy. In Italia, vedete, il bambino robot che gli facevano fare tutte queste espressioni, uno spettacolo, vedete? Vedete tutte queste espressioni che riescono a dargli al bambino robot. Andiamo avanti. I robot giganti prima di Konagai. Qua ci si parla anche di Super Robot 28, ok? Astro Ganga ha fatto la storia pure quello, eccolo qui Astro Ganga. Si parla di Astro Ganga ed eccolo qui, ve lo faccio vedere meglio. Astro Ganga, mostri guerrieri ed astronavi. Vedete? Astro Ganga diventava un tutt'uno con, diciamo, questo bambino che lo, diciamo, più che comandava, neanche lo pilotava, perché non c'era una cabina di pilotaggio. Lui entrava qui dentro a questo scudetto che sta qui, qui, entrava qui dentro con un raggio e quindi si univa ad Astro Ganga. E qui cominciamo ad entrare nel vivo con i due Mazinga. Ovviamente ci riferiamo e si riferiscono anche loro al grande Mazinga e a Mazinga Z, di come il grande Mazinga sia venuto dopo Mazinga Z, di come sia avvenuto il cambio dal Mazinga Z al grande Mazinga, di come anche gli ascolti per Mazinga Z stavano calando e con l'arrivo del grande Mazinga schizzarono di nuovo ai massimi livelli
gli ascolti e il seguito di questo grande robot. Diciamo che Koji venne sostituito da Tetsuya, anche i nemici erano diversi e vabbè, la storia poi, quelli almeno dell'età mia la sanno benissimo, la storia del grande Mazinga, generale nero, non mi soffermerò sulla storia, noi stiamo sfogliando insieme solamente questa rivista che ci dà tantissime informazioni riguardo a questi grandiosi robot che hanno avuto un successo, specialmente in Italia, ma nel mondo, veramente indimenticabile, un successo globale. Vedete quante belle immagini anche dei nostri robot che ci ricordano tanto l'infanzia. I fumetti di Mazinga, vedete i fumetti di Mazinga. Andiamo avanti, vedete? In Italia ebbe un successo tale che in edicola ovviamente ci furono libri da colorare, ci furono stickers che sarebbero gli adesivi, ovviamente non poteva mancare l'album di figurine della Panini e tanti anche fumetti, molti anche ridisegnati in Italia. Ok? Ed ecco l'arrivo di Goldrake, Actarus, che oltre a cantare la sigla italiana guidava anche il robot, quindi Actarus doppia funzione, lui era il pilota del robot, era anche cantante della sigla del 45 giri che molti dell'età mia senz'altro avranno avuto. Io ho la fortuna di averlo ancora, il 45 giri sia di UFO Robot che di Goldrake, che sono due sigle diverse. Ok, guardate che belle queste immagini, questi articoli, guardate che bella questa rivista, sicuramente merita, forse il prezzo, come ho detto già all'inizio, è un po' altino per questo tipo di rivista, però credetemi che la stampa è veramente di altissima qualità. Ci sono queste immagini, guardate che bella questa qui, che ha dei colori stupendi, non viene resa bene dalla mia telecamera, anche se lo metto abbastanza distante sta a fuoco, però non viene reso bene. Goldrake Made in Italy, stessa cosa che ho detto per il grande Mazinga vale anche per Goldrake. Ovviamente di tutti questi vennero fatti anche dei giocattoli, i giocattoli che sono passati per le mani come regali di Natale per tantissimi di noi degli anni 70, ok? Quindi trovavamo, ecco per esempio, guardate qui con l'uovo maltina davano dei pupazzetti molto simili a Goldrake. Questo è l'uovo maltina, veniva usato ogni pretesto per, diciamo, far conoscere il più possibile il personaggio, per poi vendere tutto questo merchandising che ci girava intorno. Ok, guardate, è uscito di tutto di più di Goldrake, Io mi ricordo pure il proiettorino che tu mettevi l'occhio e lo giravi a mano e c'era una piccola pellicola dentro e ti vedevi diciamo, dei fotogrammi in sequenza, un 30 secondi di fotogrammi e giravi questa cosa e ti vedevi tramite questa pellicola dentro. Faceva pure un casino incredibile perché c'era un dentino dentro che serviva proprio per simulare il rumore del proiettore Super 8. Ok, poi siamo stati pieni di tutti questi robot di gomma, vedete anche qui tutti i robot di gomma che venivano venduti, alcuni nei negozi dei giocattoli, alcuni nelle edicole, insomma erano robottini di gomma di questa grandezza più o meno, e poi c'erano proprio i veri e propri giocattoli che invece costavano più di qualche lira, e venivano infatti usati per fare dei regali di Natale. Andiamo avanti. Romano Malaspina, una voce per tanti eroi, vedete il doppiatore, e c'è una bellissima intervista qui. Romano Malaspina, mi soffermo un attimo. Allora andiamo avanti.
Jet e Robot, vedete? Qui si parla di Jet e Robot, Space Robot, Jet Robot. Tre astronavi che diventavano tre robot diversi a seconda di chi stava in cima alla combinazione. Bello, bello. Pure Space Robot, Jet Robot, tra l'altro pure uscì Jet Robot G, uff. Jet Robot, no, quello era Space Robot, no, Jet Robot, Jet, l'unione fa la forza, Jet in aerea siamo in tre. E poi c'è G, robot d'acciaio, la maledizione di Hiroshi Shiba, figlio del professor Shiba. E ovviamente non potevano, parlando di Gig Robot, non parlare di una serie di robottini che a me piacciono tantissimo, che sono questi, i micronauti. Vi ho detto che ne ho tantissimi di micronauti. A breve, se ci riesco, farò una live dedicata ai micronauti, perché io sono un collezionista appassionato di questi giocattoli, diciamo, perché sono giocattoli degli anni 80 venduti in Italia, che dovevano somigliare parecchio a Gig Robot, ma che non avevano la testa di Gig, anche per un motivo di copyright, di diritti, eccetera, anche se poi in futuro fecero ben due versioni dei micronauti dedicati a Gig Robot, uno totalmente trasparente ed uno invece colorato con gli stessi colori verdi e gialli di Gig Robot, però tutto un fondo come questi qua, come questi micronauti. Ok? Quindi ce ne sono due versioni in giro di micronauti come Gig Robot. Andiamo avanti, qui si continua a parlare di Gig Robot con questa bellissima immagine qui in primo piano, bella. Passiamo a Gaiking, il robot guerriero. Questo aveva il drago spaziale da cui prendeva, diciamo, la testa, che diventava il corpo del robot, il drago spaziale. Probabilmente il robot gigante dell'animazione giapponese con il design più originale è il Gaiking, che con le sue gigantesche corna e il muso di drago al posto del petto può apparire poco credibile, ma certamente rimane di grande effetto. Vedete, il drago spaziale era questo qua. Guardate che è una bellissima rivista, sono tante pagine, infatti noi stiamo sfogliando insieme. Le sigle dei Super Robots, qui ovviamente c'è il grande Douglas. Io l'ho conosciuto più volte, sono andato a tanti concerti dei Super Robots, alcuni ce l'ho registrati pure su Mini TV, e adesso che grazie a un mio amico Sergio, che saluto e ringrazio, mi ha prestato un videoregistratore e sto passando le VHS-C e le VHS in digitale, ma presto mi dedicherò anche alle Mini TV. Le Mini TV sono più facili da passare perché posso collegare direttamente con la Firewire la telecamera al PC o al videoregistratore digitale, in modo da avere poi un passaggio di qualità abbastanza elevata, senza passare per decoder analogico digitale, digitale analogico, eccetera. Con la Firewire si passa direttamente in digitale. Ok? Quindi qui sono stati riportati diversi 45 giri, mi sembra che ce l'ho tutti quelli che stanno su questa pagina. Quindi andiamo avanti. Downward nel cielo blu. Downward. Le sigle sono bellissime, tra l'altro andate a cercare com'era, Super Sigle 80, una cosa del genere, poi lo vedremo alla fine della live, ve lo dico. Hanno fatto 80 sigle degli anni 80, tutte rimasterizzate in altissima qualità, e ci sono anche su YouTube. Metterò il link qua sotto in descrizione, va? Per me è molto più facile mettere un link qui in descrizione, in modo che tutti quanti voi potete andare a trovare queste sigle in alta qualità. Sono 80 in totale,
e quindi vi consiglio di andarvela ad ascoltare. Questo è Downward nel cielo blu. Andiamo avanti, guardate che bella quest'altra pagina. Ok, siamo arrivati al Titan 3, guardate che bella questa pagina, tutto il Titan 3 a tutta pagina e poi accanto inizia l'articolo. Ok, andiamo avanti, sempre altre pagine dedicate a questo robot, grazie alla sigla, grazie alla storia, grazie un po' a tante cose. Questo Titan 3 è diventato famosissimo, forse grazie anche a Beauty e Reika, i due personaggi femminili della serie. Diciamo che grazie al maggiordomo, non lo so, ha avuto un successone enorme grazie al fatto forse che era anche un po' comico questo Titan 3, non era soltanto un combattere contro i nemici, c'erano un sacco di cose comiche, alla storia dei meganoidi contro gli umani, non lo so, è stato tutto l'insieme di tutte queste componenti che ha fatto sì che Titan 3 avesse un successo enorme, al punto che tutti conoscono Titan 3, tutti quanti lo conoscono, quasi a livello di Goldrake e di Mazinga. Andando avanti troviamo un altro robot che è uno dei miei preferiti, devo dire la verità, Daltanius, anche perché tratta l'argomento della clonazione, tratta, diciamo, questo principe Kento che viene dallo spazio come un Actarus, diciamo, che veniva dalla stella Flid. Invece qui Kento, principe di Helios, Beralios, il leone, che poi quando si uniscono Kento con il suo robot, Dani con la sua astronave e Beralios, il leone meccanico, diventano appunto Daltanius. Bellissime queste immagini, bellissime queste immagini. C'è pure Kloppen, qui c'è tutta una storia molto bella, Daltanius, tutta la storia che unisce tutte le puntate è molto molto bella. Così come bella è la storia di Trider G7, dove c'è effettivamente un vero bambino a comandare il robot che esce addirittura da un parco giochi. Quando decolla il Trider viene fatto l'annuncio: attenzione, attenzione, si prega di lasciare il parco giochi per qualche minuto, il Trider è in decollo. Quando sarà decollato il parco giochi verrà immediatamente riaperto. E il bello che mentre il Trider è dentro si vede, diciamo, la testa del Trider. Quando il Trider decolla al posto della testa spunta una fontana. Ok, ma è veramente veramente bello, anche perché già si cominciano a vedere le prime difficoltà del gestire un'azienda, perché quella del Trider G7 è un'azienda che sta sempre in rosso. Vabbè, non ci soffermiamo tanto su questo tasto. Continuiamo a sfogliare questa rivista e queste bellissime immagini del Trider G7 Cappei, che era lui che guidava il grandissimo robot Trider G7. Andiamo, uomini o robot. Ecco, qui non si può non parlare di Tekkaman, di Kiashan, dei Cyborg 009, manca Riken Polimar qui, che però Riken Polimar era umano, però grazie al casco riusciva a diventare non proprio un robot, riusciva a diventare abbastanza invulnerabile, diciamo così. Mentre vabbè, pure Tekkaman era umano, però quando entra dentro a Pegas il robot diventa appunto con questa armatura diventa diverso. È per Kiashan, che invece rinuncia al suo corpo umano per diventare totalmente un androide, e infatti il cartone animato si chiama Kiashan, il ragazzo androide. E qui andiamo su un mito che non ha bisogno di presentazioni, il Gundam, e qui vediamo il Gundam RX-78 in tutto il suo splendore, in tutti i suoi colori, che qui però con questa telecamera non riesco a rendere, però il rosso è molto più rosso di quello che vedo io qui nella telecamera, ed è bellissima proprio questa immagine del Gundam.
Ok, andiamo avanti, andiamo avanti. Ecco Peter Ray, il comandante del robot, il maggiore Scia, vedete? Bellissima, bellissima questa rivista, come vedete affronta quelli che sono stati i più importanti, robot giganti della nostra infanzia, Andiamo avanti, i manga di Gundam, vedete? Allora andiamo avanti, si parla sempre di Gundam. È quasi una filosofia più che un anime, un cartone animato, è più una filosofia Gundam. È bellissima la storia che sta dietro a un semplice robot, è qualcosa di spettacolare. Ovviamente vi lascio a leggere l'articolo, perché chi lo conosce non c'è bisogno che io gli dica grandi cose su Gundam. Chi non lo conosce è meglio che lo conosca tramite gli articoli che o sono qui oppure sono disponibili su internet tranquillamente. Andatevi a leggere la trama, andatevi a leggere, diciamo, tutto ciò che viene detto su tantissimi siti dedicati al Mobile Suit Gundam. Ok? C'è tantissimo da dire su Gundam e non è questa la sede né la live in cui mi volevo dedicare a Gundam. Io vi volevo sfogliare insieme a voi in breve tempo questa rivista. Volevo fare una live molto molto veloce perché mi era rimasta indietro appunto questa rivista, che io, come sapete, quello che mi arriva cerco di sfogliare tutto insieme a voi, ok. Ho Pat Labor, qui cambia un po' tutto con Pat Labor, e subito dopo Pat Labor ovviamente è arrivato, qui ancora si parla di Pat Labor, adesso siamo negli anni 90, se non ricordo male in Italia ci stanno le date, quindi ve le voglio dire esatte. No, in Italia è arrivato nel 94, come ho detto, sì, negli anni 90, 1994, in Giappone è dell'88, quindi è fine anni 80 in Giappone, però in Italia è arrivato nel 94, quindi ho detto benissimo che erano gli anni 90, ok? Così come, vedete ancora Pat Labor, questa non ve l'ho fatta vedere di pagina, eccola qui, siamo negli anni 90, e così come gli anni 90, addirittura qui dice 2000, perché in Giappone fu il 1995 quando arrivò questo. C'ha una sigla introduttiva questo cartone animato giapponese, la sigla è bellissima ragazzi, andatevela ad ascoltare su YouTube, cercate Neon Genesis Evangelion, la sigla di apertura. Ciao Michele, benvenuto Michele, benvenuto, stiamo sfogliando insieme questa rivista robot giapponesi, ok? Siamo arrivati agli anni 2000 con Neon Genesis Evangelion e stavo dicendo di andare a cercare la sigla di apertura di Evangelion. Mi pare che c'è anche tutto il CD che noi quando andavamo a Expo Cartoon, a Romix eccetera, costavano un sacco di soldi sti CD audio di importazione, colonne sonore di questi cartoni animati. Mi pare che su YouTube c'è tutto quanto, ci sono delle canzoni una più bella dell'altra, delle musiche una più bella dell'altra all'interno di questo anime, di questo cartone animato, senza contare i disegni ovviamente molto più moderni rispetto a quelli a cui eravamo abituati degli anni 70 come Goldrake, o anche degli anni 80 come abbiamo visto tutti gli altri Trader G7 e company. Eravamo abituati a disegni ed anche ad effetti ed a storie molto diverse. Questa è una storia molto più moderna rispetto alle storie a cui eravamo abituati negli anni 80, proprio perché sia questo che Pat Labor diciamo sono successivi. Pat Labor abbiamo visto della, diciamo, prima metà degli anni 90 e questo addirittura del 2000, quindi
stavano veramente cambiando le cose e quindi era necessario proporre un qualcosa di veramente diverso al pubblico. E poi qua si parla di tutti gli altri robot, tutti messi insieme, tutti gli altri robot. E ce ne sono veramente tanti di altri robot, È un lungo articolo, dovendo comprendere, ovviamente non sono citati tutti perché sono veramente tantissimi. Qui non è citato per esempio Gordian, non mi pare di aver visto nessuna immagine di Gordian, ma tanti, non è che mi vengono in mente tutti, però Gene Geyser, cioè, ce ne sono veramente tanti. Ecco qui, malato di robotite. Una bellissima intervista questa. Andiamo avanti. Robot dimenticati. I robot dimenticati. Le serie mai arrivate in Italia. Ok? Siamo quasi addirittura d'arrivo, quasi alla fine di questa rivista. Allora, mi sembra che, ecco, l'ultima pagina, mi sembra, non lo so, ma vediamo. Quando dico sfoglio insieme a voi, io ve le faccio vedere tutte le pagine, ok? Ultime tendenze. E qui c'è l'indice dei robot e la pubblicità Super Six e Junior TV. E poi la quarta di copertina che già abbiamo visto. Allora, tiriamo un po' di conclusione. Allora, premetto che io ancora non l'ho letta questa rivista. Definirla enciclopedia forse mi sembra un po' eccessivo. Cioè, scrivere enciclopedia dei robot giapponesi, uno si aspetta, non lo so se faranno altri numeri molto, cioè, simili a questo. Non mi pare di aver letto che, vediamo un po', robot giapponesi bimestrale. Forse allora si può definire enciclopedia se questo è il primo numero di una serie di tanti altri numeri che tratteranno lo stesso argomento, quindi i robot, perché per definire enciclopedia tu mi devi comprendere tutti i robot, e ce ne sono veramente tanti da fare un'enciclopedia. Non so se viene dedicato abbastanza spazio, mi sembra di sì, ad ogni singolo robot. Io devo leggere. Vero è che la stampa è sempre di altissima qualità e i colori vengono resi molto molto bene dal tipo di carta utilizzato, quindi diciamo in definitiva, se consiglio questa rivista, forse il prezzo secondo me è un po' alto per questo tipo di riviste. Secondo me ci stanno 3-4 euro di troppo. Ok, però mi sento di consigliarla a chi si vuole avvicinare al mondo dei robot giapponesi. Sono trattati, diciamo, poi leggerò gli articoli, sicuramente data la disponibilità di materiale che c'è su internet. Salve Steve Commodore. Oggi non stiamo parlando di Commodore, ma stiamo parlando di Looney Tunes e dei robot giapponesi. La casa editrice che ha fatto questo ha fatto anche questo. Andatevi a cercare il video in cui abbiamo sfogliato Gaming Hardware, ok? Gaming Hardware in cui mancava il Commodore 64, ma anche questa rivista a giugno, quindi all'inizio del prossimo mese, deve uscire un altro numero, e quindi in quell'altro numero sicuramente sarà trattato il Commodore 64, dato che qui c'è trattato il Commodore VIC-20, ok? E quindi si stanno dando alla pazza gioia a diciamo far uscire
tutte queste riviste che possono piacere e possono appassionare gente della mia età, diciamo, gente che ha vissuto in pieno gli anni di questi cartoni animati, della messa in onda, delle prime messe in onda di queste serie TV. Allora, al giorno d'oggi si trovano tranquillamente in streaming tutti quanti, basta pagare l'abbonamento di streaming e bene o male ci sono tutti queste serie TV diciamo più che online, diciamo, perché poi si tratta sempre di online. Se stanno sulle smart TV vuol dire che stanno su internet, quindi che dire, come impaginazione mi piace sempre perché l'impaginazione lascia parecchia leggibilità e senza tralasciare lo spazio dedicato alle figure. La stampa è molto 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 buona, devo dire la verità. La stampa è molto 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 buona, il contrasto va benissimo, le scritte anche nere su gialle si leggono benissimo. Qui per esempio c'è nero su un azzurrino, un verdino militare così. Beh sì, li conosciamo tutti. Se tu sei Steve Commodore, patito come me di Commodore, quindi partendo dal VIC 20 che è arrivato diciamo come primo in Italia ad avere poi tutti gli altri Commodore 64, io poi me li sono passati tutti, il Plus 4, il C16, tutti i vari Amiga, io la Commodore ci ho avuto e c'ho ancora, perché io come sapete non ho buttato nulla. Qui secondo me ci dovrebbe essere, oltre, qui ci stanno le solite schede CPU degli Amiga 4000, dei miei Amiga 4000, mi sa che qui uno di questi hard disk è proprio di un Amiga 1200, questo dovrebbe essere un 20 mega, una cosa del genere, di un Amiga 1200. Anche il mio è stato il VIC 20 con dicevo, visto che sei collegato e sei un patito di Commodore, magari dedico gli ultimi minuti della live a riparlare un po' di Commodore, che a me fa sempre piacere. Il Commodore VIC 20 aveva un grande difetto, che aveva una sola porta joystick e diciamo i giochi che si potevano giocare in due erano quelli che sfruttavano i paddles. Uno era Sea Wolf, se ve lo ricordate, i due sottomarini che si muovevano contemporaneamente e che dovevano sparare alle navi che stavano in superficie per fare punti, e vinceva ovviamente chi faceva più punti. Poi c'era sempre con i paddles il Pinball Spectacular, molto bello anche quello. Poi se non ricordo male c'era un predecessore proprio pre di Arkanoid che si poteva giocare sempre con i paddles su VIC 20, non mi ricordo se era pure addirittura programmato in Basic con una grafica molto scarna, con Rat Race, certo. Poi io vabbè, come primi giochi mi presi Omega Race, che era quello spaziale con il simbolino del maggiore che si muoveva sullo schermo, c'era il punteggio dentro un rettangolo al centro dello schermo, e come secondo gioco presi Road Racer, che era un parallelepipedo giallo che doveva andare dentro una strada, e quella era la corsa delle macchine. Quindi pensate quanta fantasia avevamo all'epoca per vedere in un parallelepipedo giallo il cofano davanti di una macchina, cioè c'era una fantasia enorme. Poi dopo comprai anche un altro gioco molto molto bello, 348 2911 302, non so chi è, quindi non rispondo. Allora, quindi stavo dicendo, comprai un altro gioco molto molto bello, il porting su VIC 20 venne fatto molto molto bene, e sto parlando di Gorf. Gorf era un gioco multilivelli, 4 livelli, spaziale. Il primo quadro ricordava molto Space Invaders, il secondo quadro c'erano dei robottini che lanciavano i pezzi addosso a te che eri l'astronavetta, e dovevi distruggere tutti questi vari pezzi che componevano questi, chiamiamoli robottini, nello spazio. Il terzo livello stupendo, c'erano tutti i raggi che partivano dal centro dello schermo e tu dovevi distruggere tutte, diciamo, le meteoriti che ti arrivavano incontro, una specie di Girus, ma non simile a Girus, perché Girus c'erano le stelle che partivano dal centro, quindi però sempre c'erano questi raggi nel terzo livello di Gorf, molto belli, e bisognava distruggere appunto questi meteoriti che ti arrivavano incontro. L'ultimo livello era quello dell'astronave madre,
che andava avanti e indietro nello schermo, ti sparava e tu dovevi colpirla esattamente nel centro, anche se l'astronave madre era protetta da una barriera che con i colpi poteva essere distrutta. Molto bello anche Golf su VIC 20. Poi arrivò il Commodore 64, infiniti giochi, andate a cercare nel mio canale, trovate anche i giochi da edicola. Io ho sempre qui a portata di mano questo che secondo me l'abbiamo avuto tutti, l'interfaccia per attaccare due dataset al Commodore 64 e anche al VIC 20 per fare le copie delle cassette. Vedete? Io avevo due dataset, già ne comprai due, perché così copiavo i giochi per i miei amici, per i miei compagni di scuola, ce li scambiavamo. E qui addirittura ho le zip RAM, che invece sono le memorie che venivano usate all'interno di Amiga e all'interno anche di alcune schede SCSI. Ok? Tutto messo nell'involucro di una cassetta VHSC. Pensate un po', quindi già pure l'involucro dove io lo tengo già è super datato, perché le videocassette VHSC vennero sostituite dalle i8 prima e dalle mini DV dopo. Quindi diciamo che anche questo è un cimelio, anche la scatoletta stessa è un cimelio. Vabbè, ho voluto dedicare la fine di questa mia live proprio perché Steve si è connesso a parlare un po' di Commodore e di computer, anche se su più dischetti con Amiga. Amiga c'era Xcopy, io l'ho squagliato Xcopy, anche se non avevo solo Xcopy, perché io ne utilizzavo diversi di copiatori. C'avevo un contenitore con 50 floppy solo di copiatori per Amiga, mentre per Commodore 64 io ne ho usati tantissimi, Nibble Copy, File Copy, però quello con cui mi sono trovato meglio di tutti era il 15 secondi copy 1764, cioè era un copiatore che sfruttava il Dolphin DOS. Dolphin DOS era un DOS particolare, un sistema operativo per i dischetti che andava dentro al drive 1541 e l'altra parte, il kernel, andava dentro al Commodore 64 per riuscire a leggere fino a 42 tracce per ogni dischetto. Ricordo che il Commodore 64 leggeva 35 tracce per ogni dischetto su ogni lato. Con il Dolphin DOS e il kernel dentro il 64 arrivavamo fino a 42 tracce. C'era questo 15 secondi copy che copiava 42 tracce in un'unica passata di lettura e un'unica passata di scrittura in 15 secondi, ovviamente senza verifica. Con la verifica mi pare che erano 21 secondi, una cosa del genere, 21 secondi copy con la verifica, e passando però per l'espansione 1764, che era un'espansione RAM per il Commodore 64. Quindi questo programma, questo grandioso copiatore. Poi vabbè, ci fu il Maverick, e dopo il Maverick non ce ne fu più per nessuno. Il Maverick Copy era il miglior copiatore per Commodore 64. Io con il Maverick sono riuscito a copiare di tutto, financo il super protetto Geos. Non solo, ma grazie al Maverick io ho preso il Geos dal dischetto da 5 pollici e un quarto e l'ho messo sul 1581 sul floppy da 3 pollici e mezzo, direttamente con una copia, bypassando tutte le sicurezze che avevano messo nel dischetto originale del Geos. Io, come sapete, sono un cultore del Geos, ho qui sotto ai miei piedi, non so se vale la pena farvelo vedere, sotto ai miei piedi un contenitore pieno di floppy del Geos, Geowrite, Geofind, vedete? Qua adesso io ho cancellato, ma qui c'era scritto Geowrite, Geofiles, tutto, c'ho una marea di questi floppy dedicati al Geos. Non è che mi metto a sfogliare tutti sti floppy, vi faccio vedere qualcosa, invece vedete, guardate, faccio vedere se è ancora collegato Steve Commodore, vedete? Ma questi sono tutti numerati, perché io ho fatto vedere, c'ho ancora la lista con l'archivio fatto da me su Commodore 64, vedete, numero 259, questo è il dischetto 259, ci sono i giochi qui, però io ce l'avevo anche direttamente sul Commodore 64, avevo fatto un programma in BASIC che utilizzava dei file sequenziali,
tra l'altro dovrebbe stare proprio qua. Dischetto numero 78 e 79, Rastan e Shinobi. Guardate che roba, cioè io questi adesso a breve andrò su in soffitta a prendere il mio SX64 perché no, non sta qui, mi sa. Archivio giochi non sta qui. No. Non sta qui. Però guardate io come me ci perdevo a fare su ogni dischetto Robocop 2 scritto con questo, vedete? Al lato B Mario Bros 1 e 2, Pro Mountain Bike, Back to the Future. Vedete? Cioè questi sono, tra l'altro io sono affezionato a qui perché io l'ho scritti tutti uno per uno, vedete? Numero 297 disco, qui c'è Star Trek 3, Tilt, ST Dragon, Fire and Forget, Day of Thunder, Day of Thunder significa Days of Thunder, qui Ping Pong, guardate un po'. Non so se si riesce a leggere bene. Ma poi c'avevo pure un sacco di dischetti. Poi mi piacevano troppo questi colorati. Questi floppy colorati, vedete, arancioni, rossi, gialli, ce l'ho di tutti i colori. Io li compravo da Committeri a Colli Albani. Committeri era un negozio di elettrica ed elettronica che a Roma stava a Colli Albani, fermata Colli Albani della metropolitana. E c'aveva questi qua. Perché mi piacevano? Perché io con questi qua non dovevo metterci l'etichetta sopra, ok? Io su questi floppy qua ci scrivevo con ce li avevo ancora qua, non so che fine hanno fatto, c'avevo ancora i pennarelli con cui io scrivevo qui, erano indelebili, pennarelli indelebili per scrivere sopra questi floppy. Guardate che vi faccio vedere, questo poi era il simbolo, il mio simbolo che veniva da una serie di timbri, questo è il leone, quindi se vi capita qualche floppy, comprare un lotto di un Commodore 64 con un lotto di dischetti e ci trovate da qualche parte questo timbro, vuol dire che sono passati per le mani mie. Io ero fissato a mettere questi timbri a tutti i dischetti che io copiavo, che io davo in giro. Ok, tra l'altro vedete qui c'è scritto Copy All. Copy All era un copiatore con cui io potevo copiare F1GP tranquillamente, quindi c'ho scritto Copy All. Copy All era un copiatore ce lo dovrei avere ancora da qualche parte, vedete? Lotus Esprit Turbo Challenge, qui perché sono due dischetti? Perché uno era il play disc e l'altro era il disco, o diciamo originale. Quindi se era un gioco che io ci giocavo parecchio, allora facevo sempre la copia e ci giocavo su questo dischetto del Mitsubishi, diciamo il play disc io lo chiamavo. E infatti questo non è, cioè questo qui non è protetto in scrittura, vedete lateralmente c'è la fessura, vedete c'è la fessura, pure di qua perché io avevo bucature, ce l'ho ancora, bucatore verde, vedete le fessure qui non sono protette in scrittura, mentre questo sì, questo è protetto da tutte e due le parti per evitare di andarci a scrivere per sbaglio sopra. Quando facevi quante notti, lo so quante notti, lo dice a me. Non so se qui si riesce a leggere. Final Tennis, Pinball Power, si legge? Tau Ceti, Nomad, Gates of Dawn, vedete qui c'è giochi vari, disco numero 183. Ma io se ve ne faccio dire Battle Command, questo non so se si riesce, sì, si riesce a leggere, Battle Command, vedete. Poi andando avanti ho cominciato ad usare lo scotch per diciamo per i pittori, lo scotch da pittori, che lo mettevo qui e ci scrivevo subito sopra con una qualsiasi penna. Quindi qua Cabal e Afterburner, vedete? E questo era blu come dischetto. Poi vabbè c'erano pure, ecco, questo, chi se lo scorda questo? Il demo dischette originale Commodore. Guardate che bello. Cioè, io non lo so, mi viene tanta nostalgia a vedere queste cose. Volevo far vedere un'altra cosa. Guardate, questo è un altro Afterburner, perché questo è Afterburner USA
Perché c'era questa versione? Perché questa versione rispetto a quella europea era molto più veloce, girava molto più veloce, molto più fluida, e quindi molta gente fu invogliata a comprare la versione USA di Afterburner invece della versione normale, che era questa. Questa era la versione normale, Afterburner normale, Afterburner USA. Queste sono tutte cose che ovviamente uno sa. Poi guardate la copertina. Molto spesso quando io mi pare che no, diciamo che c'erano le copertine, comunque poteva succedere che si perdeva una copertina. Questo è un foglio del quadernone. Qua vedete c'è lo scotch. Io me le sono fatte da solo le copertine. Vedete lo scotch, si vede che è dell'epoca perché si è tutto ingiallito. Vedete? E questa io piegavo un foglio di quadernone e facevo la copertina per i dischetti. Quando veniva persa o quando non c'era, spesso e volentieri accadeva pure questo. Che vi posso far vedere? Oh, guardate, pure questo ha fatto la storia. Vabbè, ve ne faccio vedere 2, 3 che hanno fatto la storia. 3, pure 4, va. Allora, vogliamo vedere 4 giochi che hanno fatto la storia? Allora, la famiglia Adams, Adams Family, ok? Questo ha fatto la storia. Quest'altro, anche se su Commodore 64 non era bellissimo, però intanto è uscito. Street Fighter 2, Street Fighter 2 su Commodore 64, non era proprio bellissimo. Poi qui c'è Salamander, Salamander pure ha fatto la storia. Salamander. E poi l'ultimo Barbarian, Barbarian e Barbarian 2. Sì, senz'altro faccio una live, una, e qui toccherà farne tante perché io ce n'ho migliaia. Ah, guarda, vi faccio vedere l'ultimo, poi ci salutiamo perché ecco la live è durata circa un'ora, quello che volevo che durava. Guardate, allora non penso che Steve è di Roma. Sei di Roma, Steve? Scrivimi in chat se sei di Roma, perché ti voglio far vedere una cosa. Anche se non sei di Roma, comunque tanto la dico lo stesso. Però se sei di Roma, farti vedere questo che sto per far vedere fa fare un grande salto nel passato. Aspettiamo un attimo se risponde. Vabbè, va. Ah, sei di Roma. Allora guarda un po', dimmi un po' che ti ricorda i dischetti scritti così. Se sei di Roma, i dischetti scritti così ti devono dire tante cose. Questi dischetti, ragazzi, venivano venduti in quel di Porta Portese la domenica mattina si andava a Porta Portese, era pieno di gente che vendeva dischetti tutti quanti con queste fotocopie, quindi scritte con un pennarello grosso il gioco principale e poi con tanti altri giochetti. Allora, c'erano tanti negozi di computer che diciamo vendevano oltre agli originali ovviamente anche le copie, capisci a me, dei giochi, ok? E questi scritti così, siccome quando andavi a Porta Portese dovevi averne diverse copie, non è che te potevi presentare in un mercatino come era all'epoca Porta Portese, che era pieno di gente che Dio solo lo sa. Poi si sparse la voce che a Porta Portese c'erano questi dischetti che costavano molto poco e quindi tu ti dovevi presentare, ognuno di questi ce ne doveva avere 30-40 copie e non te potevi mettere a scrivere su ognuno. Allora facevano il principale con queste scritte proprio così, erano scritte così grosse, il gioco principale, e poi scritti piccolini gli altri giochi così, e facevano le fotocopie e su ogni foglio A4 ce ne venivano 3-4 di queste etichette attaccate al volo con un po' di colla, la stick, la colla, quella, vabbè, quella là proprio della carta, con la colla stick presa, attaccata sopra, appiccicata sopra, e erano i dischetti con quel gioco che veniva venduto. Guardate che ce ne stanno in giro ancora, se ne trovano tantissimi. Oh, qua c'è qualcosa.
guardate un po', io qui continuo a trovare cose. Questa è una lista di mix, perché io all'epoca facevo anche il DJ, che io dovevo acquistare. Se c'è qualche DJ capirà benissimo questo. Two Brothers on the Fourth Floor, Dreams, Africa Bambata, Reckless, Alex Party, Wrap Me Up. Vedete, questa è una lista. Corona, Baby Baby, Joy Salinas, Rockin' Romance, cioè Wigfield, di Snap, Rhythm is a Dancer. Vedete, io trovo tante di queste cose che io all'epoca facevo tante cose. Guardate, pure questa ha fatto la storia. Double Dragon 2, qua che caspita di altro c'è, F1 3D, Formula 1 Manager 2, Ivan Venturi, salutiamo Ivan Venturi. Ah, qui c'è Back to the Future, non so se si riesce a leggere, dischetto 188, Back to the Future eccetera, ma guardate quanti ne so. Qui dentro che c'è? Ah, Master 2100, grandioso. Io che mi piace parecchio, mi piaceva all'epoca. Anche tu sei DJ Steve, quindi ti ricorderai benissimo quei brani che ho letto e se li confronti vedrai che sono usciti tutti quanti nello stesso periodo. Questa è una lista di mix che io dovevo acquistare da Remix o alla discoteca laziale o anche da Goody Music, da uno dei tanti, vedete? Comunque questi che vi ho fatto vedere già per farvi capire quanto è. Star Wars Trilogy, mamma mia, questa è un'altra custodia che ho fatto io. Skateboard Games e Medieval Games, e questo si Savace così erano i primissimi dischetti che uscirono negli anni 80. I primissimi dischetti erano questi Savage, scritti così. La Savage faceva anche i joystick, ha fatto dei registratori. Qua Indiana Jones e Salamander, questo è uno dei primi dischetti. Che numero è? 8-9, infatti questo è l'ottavo dischetto, uno dei primi che ho fatto. Creatures 2, bellissimo anche questo. Vedete, poi le etichette sono rimaste tutte attaccate, è incredibile. C'hanno 40 anni sti dischetti e sono rimaste tutte attaccate le etichette. Tetris e New Zealand Story. Che poi tutti questi giochi si trovano tutti quanti, ci stanno anche andate su Amiga Ita, su Telegram, guardate qua, Flipper Games, Rainbow Island, qui, Blockout che era il Tetris 3D, Tetrix, sì, poi lo faccio tranquillamente, Lupo Alberto, After the War, ma io sono sicuro che questi funzionano tutti, qui c'è Altered Beast. Madonna mia, quanti ce ne stanno qua. Tartarughe Ninja, Batman the Movie, il gioco di Batman. Poi li metto tutto a posto perché sennò. E poi vi faccio vedere pure questo, Neverending Story 2, 100% significa che era la versione finale. Quindi c'è scritto Neverending Story 2 100%. Poi ovviamente molti di questi hanno tutti il trainer, hanno la intro che a me piaceva troppo, la intro del pirata, cioè Street Fighter 2, Tartarughe Ninja, Mitsubishi, guardate, perché scatole piene dei dischetti, Savage, cioè, eccolo l'archivio dei dischetti, eccolo qua, archivio dischi, vedete? Archivio dischi by Renato De Vita con archivio.gio, archivio.prg, load archivio.exe. Ci avevo messo archivio.exe perché doveva richiamare molto l'IBM, ma non è che .exe era perché era ineseguibile, sempre un PRG, un programma in Basic era. Che poi devo ringraziare Conoscere il Computer direttamente dal computer, edizioni Beatrice d'Este. Ecco, questo, quando comprai il mio primo drive, comprai 10 dischetti da questo negozio che si chiamava CompuShop, che si era fatto fare i dischetti
personalizzati. CompuShop, vedete c'è pure il numero di telefono che mo non risponderà neanche più. CompuShop era un negozio di computer. Quando io comprai il drive per il Commodore 64 da questo negozio, lui in vetrina c'aveva un'Amiga 1000 con i 2 bicchieri di champagne. Quella demo non l'ho più trovata. I 2 bicchieri di champagne spettacolari. Vedete Shadow Dancer, quanto mi piaceva Shadow Dancer. By ref significa che l'ho craccato io. Ce ne stanno tanti che ho craccato io. Nord e Sud, quanto mi piaceva Nord e Sud. Nord e Sud l'ho usato tantissimo sto giochetto. Rete ci giocavamo con un sacco d'amici, il gioco di calcio, Rete. Pure questo craccato da me. Rambo 2 passato da cassetta da me, compreso le demo, di tutto, di intro. E qua poi ci fu la pazzia. Questo si chiama Italia 90, le formazioni, i gironi, le classifiche, gli stati, gli arbitri, i rigori e gli altri mondiali. Queste erano le informazioni che io ho preso da Televideo. Giulia Agricola. Come non me lo ricordo, il negozio a Giulia Agricola. Vabbè, io sono andato pure da Computer Time qui a Ciampino ed ero pure fornitore di tanti negozi, ragazzi. Oramai si può dire tranquillamente perché non ci fa più niente nessuno, però io sono stato fornitore di tanti negozi a Roma. Graphic Z, che vi dice chi è di Roma? Graphic Z, cioè veramente deve dire tante cose Graphic Z a chi è di Roma. Vedete, io poi tutto quello che racconto nelle mie live è tutto dimostrabile perché ho le prove. Guardate, qui è quando ho cominciato ho provato a fare le etichette con la cosa, a fare le etichette con la macchina da scrivere, però non era il caso, ci voleva un sacco di tempo, ci voleva meno a scriverle così, veramente. Allora, detto questo, io direi che posso mettere a posto tutta questa roba in attesa che vado su in soffitta a prendere almeno il C64. Dico il C64 GS perché non ha bisogno del drive, in quanto il drive è già incorporato dentro, ok? Quindi il C64 GS è il migliore. Poi se riesco ad avere un cavetto che sto acquistando, magari posso collegare, non lo so se ce l'aveva l'uscita video il C64 GS, devo vedere, perché se c'ha l'uscita video lo mando direttamente dentro OBS senza passare dal via e posso mettere lo schermo che io vedo su. Mi sembra che ce l'aveva però l'uscita video il C64 GS per attaccarla a un televisore normale, mi sembra di sì. Comunque, allora, detto questo, siamo arrivati. Sì, no, il video no, non li faccio io perché non c'ho modo di registrare, io faccio live, quindi se ti aspetti un'altra live, come tutte quelle che ho fatto e che trovi sul mio canale, ce n'ho tantissime di live. Adesso io, la prossima cosa che devo fare, non so se sapete che io ho un canale su Telegram dedicato ai Twilight, che sono i CD, capisci a me, del PC. Come vedete questo è Twilight 1 di 2, mi manca solo un CD che è questo che non si legge in nessun modo, è il Twilight 66B, sta su questo brinco, io non lo riesco a leggere, mi manca solo quello per terminare la collezione dei Twilight. Non ce l'ho una data perché purtroppo tutta sta roba sta tutta accatastata. Vi faccio vedere l'ultima cosa perché è finita la live e me ci devo dedicare. Devo andare a staccare, visto che qua questo PC non si accende più, devo andare a prendere l'Ultraplex, vedete? L'Ultraplex da questo PC, perché forse con l'Ultraplex riesco a leggere quel CD. Quindi devo smontare questo vecchissimo PC e dentro c'è una scheda SCSI
mi serve pure la scheda SCSI, e devo prendere l'Ultraplex per provare a leggere quel CD. Detto questo, siamo andati fuori tema completamente, l'ultime 20 minuti di live, completamente fuori tema, siamo andati a parlare di retro computing. Guardate, parlando di retro computing, DVD riscrivibili da tutte le parti, vabbè. E niente, prossimamente mi devono arrivare altre cose che riguardano la Commodore, quindi rimanete sempre sintonizzati sul mio canale. Se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi, attivate la campanella, perché è l'unico modo che avete per sapere quando io vado in live. Tutte le mie live restano comunque registrate sul mio canale YouTube, quindi le potete rivedere quando vi pare, quando avete tempo. Se vi va, potete mandare avanti veloce, indietro veloce, se vi volete rivedere qualcosa. Insomma, è molto, da questo punto di vista YouTube è molto utile, ok? Allora, vi invito nuovamente se dovete fare qualche acquisto su Amazon, a consultare il mio sito principale, che è classe74.it. Se invece siete appassionati di Guerre Stellari, di Star Wars, andate su starwarsstore.it. Se vi piacciono come a me i Lego, andate su legolando.it. E poi, se siete grandi appassionati di musica come lo sono io, andate su renijstore.it, dove trovate un sacco di roba inerente alla musica, e su ilmondodelvinile.it se siete interessati all'acquisto di vinili nuovi. Ok? Questo è quello che vi dovevo dire in chiusura di live. Vi do appuntamento alla prossima volta, che ripeto non so quando è, però di cose ce ne sono ancora tante da fare. Quindi diciamo che secondo me a breve dovrò rifare almeno un'altra live, diciamo a metà settimana senz'altro farò un'altra live, penso un'altra live dedicata alla Commodore, quindi rimanete sintonizzati. Sono le ore 11:33 di questo 8 maggio 2023. Vi ringrazio di essere stati con me, tutti quelli che si sono collegati. Ringraziamo anche Steve di essere stato fino adesso. Vi do appuntamento alla prossima live. Vi saluto, vi auguro buon pomeriggio, buon pranzo a tutti quanti. Ciao, grazie.